Bentornati ragazzi, andiamo a fare un po' di ginnastica posturale insieme. Più o meno strutturiamo il lavoro come l'altra volta, cambia soltanto che utilizzeremo una sedia. Iniziamo. Ci mettiamo seduti, schiena bella dritta, piedi all'altezza delle spalle, prendo aria, addrizzo la schiena, buttando fuori aria, passando esternamente rispetto alle gambe, vado ad allungarmi verso il basso. Prendo aria, addrizzo la schiena, ritorno in posizione neutra e vado a fare lo stesso esercizio, però anziché passare esternamente, passo internamente. Quindi prendo aria, schiena dritta, butto fuori aria, vado ad allungarmi verso il basso. Ritorno in posizione neutra, dolcemente. Ok, lavoriamo sulle torsioni. Allora mi raccomando ragazzi, chi soffre di scoliosi, occhio a non forzare troppo il movimento. Mano sinistra sull'esterno della gamba destra, mano destra sullo schienale. Facciamo la torsione verso destra. Prima di andare dall'altra parte, distendo la schiena, sollevando entrambe le mani verso il soffitto. Ritorno in posizione, torsione verso sinistra. E ritorniamo nuovamente in posizione neutra. Adesso lavoriamo sull'inclinazione ragazzi. Mano destra lungo il fianco, mano sinistra verso l'alto, incliniamo verso destra. Arriviamo al punto massimo di allungamento senza sollevare il gluteo sinistro dalla sedia. Ritorno in posizione neutra. Prima di andare dall'altra parte, porto il mento verso lo sterno in modo tale da allungare tutta la parte posteriore del collo. Ok, inclinazione dall'altra parte. Mi raccomando, non solleviamo il sedere, il gluteo rimane sempre attaccato sulla sedia. E ritorno. Ok, iniziamo a lavorare un po' sulla corda. Allora, mi raccomando, schiena sempre bella dritta, non affossiamoci, sempre belli fieri. Distendiamo la gamba destra, piede neutro, quindi lo potete vedere sia a martello che con la punta rivolta verso l'esterno, schiena dritta, manteniamo per circa 15 secondi la posizione. Riposo, vado a farlo dall'altra parte, mi raccomando la schiena dritta.
andiamo a farle con entrambe le gambe. Quindi se non riusciamo a tenere bene l'equilibrio possiamo anche afferrare bene la seggiola, altrimenti mani sempre lungo i fianchi. Schiena dritta, distendiamo. Appoggio entrambi i piedi e come primo esercizio mi vado ad allungare giù esternamente. Ritorno dritto e vengo sui piedi. Allora, spostiamo la seggiola, ci serve per dare un appoggio, quindi appoggiamo la mano destra sulla seggiola, sullo schienale, la mano sinistra va verso l'arco e spinge verso l'arco. Non voglio un'inclinazione, voglio una spinta verso l'arco. Rilasso e dolcemente vado ad allungarmi verso terra, curando sempre bene la zona lombare, quindi mai con la gobba, con la schiena, ma schiena sempre bella dritta, andiamo giù ad allungarsi. Arriviamo al punto massimo di tensione, se non riusciamo a toccare il pavimento non importa, arriviamo al punto in cui sentiamo la tensione su tutta la parte posteriore del nostro corpo. Ritorniamo dolcemente dritti con la schiena, curando sempre bene la zona lombare e andiamo nuovamente a spingere verso l'alto con la mano sinistra. Ritorno in posizione e vado a fare lo stesso esercizio dall'altra parte. Spostiamoci, appoggiamo la mano sinistra, distensione della mano destra, no inclinazione. Ritorno in posizione, curando sempre la zona lombare, vado ad allungarmi giù verso il basso. Ritorno su dolcemente, riappoggio la mano sinistra e vado su nuovamente con il braccio destro. Ok, e ritorno. Ok, adesso ci giriamo di fronte allo schienale, appoggiamo entrambe le mani sullo schienale appunto della sedia e iniziamo a lavorare attivando il gluteo. Schiena dritta, non ruotiamo il bacino, distendiamo la gamba destra. Pian piano solleviamo sul braccio opposto, verso l'alto e curiamo questa posizione per 15 secondi. Vi raccomando, il bacino non ruota. E ritorno in posizione. Stesso identico lavoro dall'altra parte, quindi schiena dritta, non ruotiamo il bacino, distendiamo la gamba sinistra sul braccio destro. E ritorno bene in posizione di partenza.
Ora lavoriamo un po' su dei mezzi squat. Allora mi raccomando, ci sono due principali atteggiamenti da tenere durante il lavoro dello squat. In primis la schiena. Come detto precedentemente, la schiena è sempre con la retroversione del bacino, per capirsi il sedere bello ritto. Questo è l'importante. Seconda posizione è le ginocchia. Avere l'attenzione di non oltrepassare mai la punta dei piedi. Mettiamoci bene in posizione, sorreggiamoci dallo schienale, sedere in posizione di forza, piedi all'altezza delle spalle, piano piano si va giù e ritorno su per 10 volte. Mi raccomando, la zona lombare. L'ultimo e ritorno. Andiamo a allungare tutta la schiena, allontanandoci un po' con i piedi, andare giù con il tronco, con il bacino e con il petto. Mi raccomando, cerchiamo di portare il più possibile il petto verso il pavimento. Non mi interessa tanto le gambe, ma soprattutto che la schiena formi quasi un ferro da stiro in allungamento. Ritorniamo dolcemente in posizione neutra e andiamo a fare degli squat uguali, solamente anziché tenersi allo schienale senza l'appoggio. Allora, piedi all'altezza delle spalle, sedere in posizione di forza, le mani le consiglio di tenere in avanti per avere maggiore equilibrio. Facciamo finta di sedersi giù e tornare su. 1, 2 e 10. Mettiamoci di fronte alla seggiola, distendiamo la gamba, prendiamo aria, solleviamo sulle mani e buttando fuori aria andiamoci a allungare il più possibile verso la punta dei piedi. Arriviamo al punto massimo e manteniamo la posizione senza oscillare per circa 20 secondi. Cambio gamma, mi stendo alla sinistra, prendo aria, vado su con le mani, butto fuori aria, vado verso la punta dei piedi e vado ad allungarmi il più possibile. Massima tensione, non dolore. Ok, andiamo giù a terra, vi sposto la sedia, almeno vi vedete un pochino meglio. Allora, portiamo sulle gambe, cercando di formare angoli di 90 gradi sotto le ginocchia
retrobusto e cosce, e lavoriamo sulla parte addominale facendo 15 addominali classici. Un crunch, si va su buttando fuori aria, torna giù prendendo, 15 ripetizioni. E l'ultima 15. Portiamo le mani lungo i fianchi, lavoriamo un pochino sul bacino, sulle altre retroversioni, quello che abbiamo fatto la prima volta, ovvero prendo aria, si inarca la schiena, si forma diciamo una conca tra sedere e scapole, butto fuori aria, schiaccio completamente questa conca, schiaccio completamente la schiena, attivando la parte addominale. Mi raccomando, facciamo durare un pochino più la fase in cui buttiamo fuori aria, quindi espiriamo e contraiamo l'addome. Ripetiamo lo stesso esercizio, però anziché tenere le mani lungo i fianchi, sollevando entrambe le mani distese sul pavimento. Adesso distendiamo entrambe le mani verso il soffitto e alterniamo di distendere una mano verso il pavimento, l'altra verso il basso, allungare, prendere aria e andare dall'altra parte. Mi raccomando, quando siamo in questa fase allunghiamo come la destra volesse toccare qualcosa che rimane sopra la mia testa, come la sinistra volesse andare a prendere qualcosa che rimane verso il basso. L'ultimo. Allontaniamoci un pochino e appoggiamo la pianta del piede sulla seggiola, mani lungo i fianchi, si va su e giù con il sedere. Mi raccomando, quando andiamo su buttiamo fuori aria, quando torniamo giù prendiamo aria. Cerchiamo di dare poca pressione al tappetino quando torniamo giù. Lo ripetiamo per 12 volte. Ora lo facciamo uno soltanto, però rimanendo su in posizione di contrazione per 15 secondi. Vado su, butto fuori, mantengo. Chi vuole, chi può distendere anche le mani verso il soffitto e mantenere questa posizione per altri 5, 4, 3, 2, 1, ritorno.
Ok, distendo la gamba sinistra dentro la sedia, porto il ginocchio destro al petto e do una pressione costante per circa 20 secondi. Stendo entrambe le gambe dentro la sedia e vengo su. Allontano un pochino il sedere e buttando fuori aria vado ad allungarmi il più possibile. Mi raccomando, schiena sempre in posizione di forza, non affossiamoci. Arriviamo al punto massimo e manteniamo. Riaddrizzo, piego tutte e due le ginocchia, faccio uscire la gamba sinistra, faccio uscire la gamba destra, prendendo aria, schiena sempre bella dritta, butto fuori aria e vado giù. Mi raccomando la curva lombare, non la perdiamo. Ritorno in posizione e abbiamo finito. Grazie mille e ci vediamo presto. Ciao a tutti.